Ciao Puppe e Pupini Oggi guarderò il trailer di Aladin Lo so è uscito da un po' Ma sono un po' in ritardo Quindi Pronti? Are you ready? Yo! Straccione inizia Cioè Aladin sa fare parkour Cioè È uno che Ruba per campare E che Non c'è da mangiare Ruba il cibo o le cose E sa fare parkour Cioè è come se Rafiki conoscesse Il karate praticamente Vabbè andiamo avanti Gressilia Questi arabi Lasci via i tabi Abdull Abdull Come cazzo si chiama? Disney Cattivo Scappare D'è già fare No Scar No Un po' di confusione Che bella Yasmin No Anche Aladin Non mi dispiace Con la sua cimietta Oddio la lampada Struscia quella lampada Oh My God Oddio ragazzi Who is made blue Oh mamma Mi sta pervenire un infarto Con la sua risata Adoro 24 maggio Perché Il genio E' nero Nero Perché Il genio è nero Perché il genio è nero E' blu Cioè A volte è blu Qui Cioè In questo Eh A volte è blu A volte è nero No Il genio è sempre blu Anche con le gambe Perché ogni tanto è nero Mamma sei bellissimo Ti amo Ti amo Voglio sposarti Adotto i tuoi quattro figli Will Ma ti stigata Anche con le gambe Mi ha Di Rappata BG Non a questa Princess Trovando Mi Imoliko L'amore è mio L'amore è tuo L'amore è nostro Insieme Non è troppo Copyright Oddio Aladin Come di? 22 maggio No raga dobbiamo assolutamente andarla a vedere insieme Oddio adoro Vi mando un bacio Ciao Aladin With me Grazie